Musica Ciao a tutti sono Spiegelaventato e benvenuti in una nuova puntata di GTA San Andreas Siamo ormai alla quarta puntata Io sono sempre più nero Sì E vi ringrazio come al solito tantissimo per gli apprezzamenti Veramente, gracias, gracias E niente Facciamo le nostre missioncine Famosine, ine ine Piccoline Andiamo lì Andiamo da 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 Fuck you, hai l'orario d'ufficio Lol Andiamo da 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 Sweets Girl Che cacchia Sweet Ops E' molto utile scrivere dream come il sottotitolo Fuck you L'hanno ucciso Secondo me l'hanno ucciso Dove trovo un'auto Mi serve Questa è perfetta Lol Allora devo andare da fuck you Devo prendere armi Senti Ma devo andare lì Devo andare là Mappa Come si apre la mappa Si apre così Circa No, devo andare prima a comprare armi lì No, che fatto Credo di dover andare qui se non erro Se non erro E credo di dover rubare una macchina se non erro Cosa che io non riuscirei assolutamente a fare Si, però fanno cagare Fanno cagare Scimmi orlatrici Ciao Ma mi basta Si, si Merda Ah, non mi sta seguendo Spostati Mi senti fatto Niente radio, grazie Ok Andiamo Ma che cacchio di macchina di merda L'ho presa Davvero Devo andare pianissimo Perché Mi serve in terra Oddio Che succede Fermi tutti Ok Salve la macchinina Sto sarci in Dex E mi ha preso un po' Gli ZBD Aia Sei in contromano Signore Staccati dalla mia macchina Porca miseria Si, è la mia Va bene Scorciatoia Accetto Se questa macchina Non è capace Cosa poco probabile Ok Porca la miseria Cioè Devo andare dal mio amico L'ho ma Oddio Sta morendo Non credo di poterlo salvare Ma nel frattempo mi son fatto Oh si Mi son fatto Oddio No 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 Senti puttana Sposta Grazie Mi ha portato la macchina La mia macchinina Sudata E guadagnata Con il pane No Aspetta Cosa ho detto No Dovevo sparare Sudata E' morto E' morto La casa di Sudata E' morto E' morto Ok Non ho ne frena un cacchio Torniamoci una casa Aspetta Quell'auto mi sembra Mi sembra meglio di questa Ok Non perdiamoci Perché se no Non troverò mai più la via di casa Alto Ma che cazzo C'è una macchina Non ho sbaglio No Maffamucco Massimo Prendiamoci il furgoncino Di merda Scendi giù Quindi puttana Niente radio Grazie Il posto Eri in mezzo Oddio Cammino A passo d'uomo Questa Merda Loo Land Senti Se mi tocchi Ti ammazzo Si dice guidabile O si dice merda Ti prego Raggiungi quella macchina Se ce la fai Oh mi si è spenta la macchina Aspetta che provo A riaccenderla Ma sei una puttana Prendi tu Dai scendi giù Non li puoi comprare quanti ne vuoi Fai il lavoro più vecchio del mondo Sì Non so più guidare Su GTA Contà Niente di Basta Sì Non tamponiamoci con la polizia Per carità Quello che non capisco è perché Ma dove sto andando Aspetta Allora Casa nostra è Oddio non so dove è casa nostra Oddio sono messo male Beh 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 Dovrebbe essere Più o meno circa O meno quasi certo Qui E io sono Un po' più lontano Che minchia mi spai Filo di puttana Senti Calmino Prima di tutto Ti calmi Ah vabbè Sei meglio te Ciao ballas Ci chiami la pera No merda Tant'è se arrivo a casa Aiuto Ho bisogno di una macchina Sono Che figlio di E ora su chiamalo Eccomi qua Scusate Sono entrato in casa Perché avevo Paiure Prima di tutto Salviamo Sì So che può essere Presa come una scelta Un po' stupida Salvare Avrei potuto Prendere il salvataggio E rifare la missione Però non me ne frega Non ne merita mazza Ah hai aperto l'ufficio Signor Dalle 12.30 Alle 6 del mattino Saltiamo Ma che cazzo E' un po' stupido E' un po' stupido Relax man We ain't there yet Ma che cosa non ha Se mi amazzi Cioè no Se mi pechie Ti amazzo Mi stavo perdendo Niente radio Mi dà fastidio No me te lo devo dire Te lo devo dire Allora Mamma mia Quanto fa veloce Questo furgone Fu più Però fa bene le curve almeno Mamma ma No no Ma non c'è fretta Vai con calma Oddio santa Salite Riesce a fare Fai un piccolo sforzo Per favore Bravo Ora sali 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 Merda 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 Dove cacchio Sono andato Merda Che cosa ho fatto Muoviti Ho pochissimo tempo In realtà no Ho sei minuti Senti Ma ci vedi Sono contromano Ma anche tu Non sei messo meglio Sei zurpo Sei orbo Sei Cecco Calmatevi No Cosa ho fatto Ho massato un po' di zio Non fa niente Siamo in una missione Ma dove devo andare Perchè miseria Devo scendere Giusto Giusto Oh my god Oddio ci mancava solo la pioggia di merda Mi si capisce niente Ma noi ci siamo quasi Abbiamo sei minuti Ti prego sali Fungi Oddio Non ammazzare quella Bravo Scusa Scusa Trafice Cosa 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 Screep in Grab the gun E' balsa Cicci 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 Si ninja Entra nella casa Non dovrai mai fare rumore Accogliamo Piano Porta le erbe al burgone Non fa inchinarsi Per vento No Devo muovermi Portivamente Senti fa chiù Ve chiedo di merda Camminerò come un granchio No No Non è vero Piano Ma fa chiù Metti Entra dentro Piano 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 Shhh Non fate chiasso Dovete parlare Parlate piano Dove vado Cosa prendo Cosa faccio Quando vado Ma dove cazzo Le ha prese tutte queste armi Sì sì Sei molto forbo CJ Fatelo dire Ora Prova così Ah Ora mi hai trovato un metodo Perché non faccio Oh cazzo Qui faccio più rumore Non ho capito Va bene Calcheremo ripetutamente La W Ti ammazzerò Ma vaffanculis Che vuoi fare un casino Tu Ho capito un'altra cosa Ho detto Ma che cazzo Sta a dire Posso chiederti Dove sta Merda Mi sembra di giocare A Sprinter Cell Come se me lo vedo Guardi a che cammino Mi si avvicinano E io in silenzio Nel buio Nessuno mi vede Ve lo chiappa il collo E lo ammazzo E questo è quello che vorrei fare Merda In questo momento Però non posso Devo camminare così Perché sto parlando fisso Così cambiando tonalità di voce Quando voglio Ok basta Merda Nanananananana Ti prego ti prego Muoviti Senti fa più Muoviti Porca miseria Si Trova una cassa Oh no Abbiamo poco tempo Basta Salgo un fulgore Sembra un vecchietto Come se cammino Lo fatelo dire Faccati Filiamo Raggiungi Sana salvo Il box Questo cosa vuol dire Che avrò qualcuno Le calcagne No Non tamponiamo nessuno Grazie Ecco grazie Sei molto gentile Allora Stanno bisticciando Il box Non ho Mello In questa strada di merenda Poi vai La Lala Tornale Bocchis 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 No niente Niente e nessuno Mi batte nel parcheggiare box si introna come facciamo non riuscire scusa però posso chiedere posso domandertelo posso alzare altro anche io ho fatto tutto più ti picchierei per fare un furto con scasso devi salire in questo tipo di furgone carica il furgone e poi portalo al box sono il doppiatore ufficiale di GTA San Andreas ciao non ho fatto niente vediamo se questa macchina è seria si è una merda più o meno però mi serve una macchina perché anche per oggi è finito il tempo allora dobbiamo correre verso casa perché se no mi esce un video di 50.000 minuti poi non riesco a renderizzarlo e caricarlo in tempo perché si buttano sotto la macchina tanto la sicurazione non ce l'ho è rubata la macchina ops no bella la mia macchina monofara dovrei andare dalla si può al palmero giustare però non ho tempo questa bici prima o poi la butterò ora pensiamo a salvare allora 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 andiamo a salvare andiamo a salvare salva salvati ok quindi se il video vi è piaciuto mettete mi piace iscrivetevi condividete mi trovate sempre su twitter sempre su google plus e sempre sul mio sito spiga98.x10.mx comunque trovate tutti i link in descrizione adesso che mi ricordo visto che c'è qualcuno che mi ha chiesto come si scriveva spiga98 oltre cioè no aspetta mi aveva chiesto come si scriveva il sito insomma come il mio nome è uguale è preciso identico solo che è .x10.mx comunque i link sono in descrizione se vi servono quindi il video è finito con CJ che picchia ed è sempre più nero devo dirlo ciao a tutti